camminavamo senza cercarsi ma sapendo che dovevamo incontrarci alla fine l'universo non lascia mai nulla al caso e dopo 25 anni ecco che tutto collina e due metà della mela si ritrovano e finalmente possono unirsi perché nel giorno in cui ho scelto di amarti ho preso coscienza di quanto l'amore che provo per te mi spinge a metterci la tutta ad averti nella mia vita perché l'impegno è qualcosa di importante voluto sudato e dettato dal desiderio di voler andare avanti nonostante tutto dimostrando che nulla è impossibile quindi mi impegnerò sempre a metterci la tutta per renderti il più possibile felice perché ogni tuo sorriso ogni tua risata è la mia forza e la mia felicità questa unione è stata sigillata con il rito dell'albero possano le radici intrecciarsi saldamente i vostri rami danzare insieme al vento e i vostri cuori partere all'unisono per tutta la vita Simone e Angelo potete baciarvi grazie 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 grazie